Eh stiamo lavorando Fermati Sono qua Ma non fermati, ma faccia la signora Una volta Ci sono i cestelli, sì Ma questo è questo? Sì, sì È quello zero Faccio un giro No, andiamo su al primo Si of the Zook Calma, sì Natività del 2019 Va bene Dove andiamo? Ma anche ci sono le lavatrici Hai visto? Era di là No, asciugatrici L'asciugatrice è quella No Sì ma fa schifo la Candy Te lo dico subito Sì ma fa schifo la città Sì ma fa schifo la città E' toned up the display Oh lei, secondo ascensore Raga andiamo a meno uno Andiamo a meno uno A vedere cosa c'è Aspetta la mamma Andiamo a meno uno Vai all'entrata Aspetta Sempre del 2019 Aspetta che riprendo Questa la prendo io Milan tu prendi la spira Aspetta Mi chiede il Damiano Sì sì Voilà Milan tu prendi quello Aspetta Aspetta Evelina io la provo Se dovesse che mia mamma Non si trova bene Te la passo Sì ma te la pago però Eh vediamo Milan Beh Prendi quella Andiamo a meno uno Andiamo Sì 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 Dopo ricordate Tu e tu Sì